Bentornati su Creazioni Digitali. In questo tutorial vedremo come usare Persona Pixel, una delle 3 interfacce di Affinity Designer, ed è quella progettata per la lavorazione delle immagini. Finora abbiamo visto come usare Persona Designer, abbiamo lavorato con i vettori. Cliccando sull'icona posta in alto attiviamo questa interfaccia che permette di modificare le immagini direttamente all'interno di un programma di grafica vettoriale, e questa è una delle eccezioni di Affinity Designer. Inizio quindi posizionando un'immagine sulla tavola da disegno, utilizzo lo strumento Posiziona ed importo una foto. Guardando il pannello livelli, l'icona indica che si tratta di un livello immagine. Sopra, nella barra contestuale, vengono riportate le dimensioni, le varie proprietà della foto che ho appena importato. Si tratta di un'immagine a 72 dpi 1180 x 835 pixel. Attivo Persona Pixel. L'interfaccia è uguale a quella di Affinity Designer, non presenta differenze, fatta eccezione per la barra degli strumenti, che è completamente diversa ed è molto più simile a quella di Affinity Photo, con qualche strumento in meno. Prima di spiegarvi come utilizzare Persona Pixel, voglio chiarire un concetto. Apro quindi un'altra immagine utilizzando Apri dal menu File. Nel pannello livelli vediamo subito che ha un'icona diversa rispetto a quella di prima. Si tratta di un livello pixel, è stata automaticamente rasterizzata al momento dell'importazione. L'altra è un'immagine in cui il livello mantiene tutte le informazioni e i dati originali, inclusi lo spazio colore, la risoluzione e le dimensioni. I livelli pixel quindi sono dei livelli già rasterizzati. Se vogliamo mantenere quindi le proprietà originarie delle nostre foto, sicuramente dobbiamo lavorare su livelli immagine. Diversamente possiamo utilizzare i livelli pixel. Diamo un'occhiata alla barra laterale, dove troviamo diversi strumenti che vanno ad agire direttamente sui pixel dell'immagine. In alto, oltre allo strumento sposta che già conosciamo, troviamo diversi strumenti di selezione, come la selezione rettangolare, ellittica, gli strumenti di selezione per riga o colonna, e poi abbiamo anche la selezione a mano libera, la selezione continua ed infine lo strumento pixel e dei pennelli speciali che adesso vedremo. Gli strumenti di selezione permettono di isolare, di selezionare dei pixel su cui apportare delle modifiche. Sono strumenti che naturalmente approfondiremo, adesso li vedremo velocemente, è giusto per capire come funzionano. Una selezione di pixel è semplicemente un'area disegnata sull'immagine, delimitata da una linea tratteggiata che lampeggia, spesso chiamata formiche in marcia. Servono per limitare la modifica all'interno dell'area di selezione, per copiare i pixel in modo selettivo o per disegnare aree da rimuovere, oppure per creare un livello maschera. Ho già tracciato una selezione rettangolare e in pratica, se premo invio e trascino, ritaglia i pixel che rientrano all'interno della selezione. Sto lavorando sul livello pixel. Annullo. Altro esempio, utilizzo ancora la selezione rettangolare per comodità, ma potrei usare qualunque altra selezione. Attivo lo strumento gomma. Alla gomma assegno un tratto pennello. Vi ricordo che all'interno di Persona Pixel parliamo sempre di pennelli raster. Imposto quindi l'opacità e le dimensioni. Vedete che in questo caso la gomma va ad agire sui pixel che ricadono all'interno della selezione. Lo stesso se utilizzo il pennello. Seleziono un campione di colore e vedete che dipingo tranquillamente all'interno. Le pennellate non andranno al di fuori della selezione. Annullo. Sotto, sempre nella barra degli strumenti, abbiamo una serie di pennelli speciali
che vanno anch'essi ad agire sui pixel. Ad esempio pennello scherma. Voglio schiarire ad esempio una zona, in questa foto lo attivo e lo applico e vedete che scherma automaticamente i pixel. Annullo. Lo stesso se voglio bruciare. Attivo il pennello brucia, lo applica direttamente sulla foto a livello pixel, in quanto non ho altri livelli. Quindi tutti gli effetti che abbiamo visto fin qui sono degli effetti distruttivi, perché li va a applicare a livello originale, a livello pixel, e l'unico modo che ho per correggere è un CTRL Z oppure tornare indietro utilizzando il pannello cronologia. Se vogliamo fare delle modifiche non distruttive è possibile creare un ulteriore livello pixel, ma in questo modo non potremo utilizzare i pennelli speciali. È possibile comunque riuscire ad ottenere lo stesso risultato utilizzando i metodi di fusione che abbiamo visto nel tutorial precedente. Vi faccio vedere come utilizzare i livelli pixel aggiuntivi su un livello immagine, ma possono essere utilizzati anche su livelli pixel. Una cosa da tenere presente è che applicando uno strumento pixel, come ad esempio il pennello brucia, su un livello immagine come questo, viene convertito in livello pixel e come vedete si attiva l'assistente che ci avvisa della modifica. Infatti l'icona nel pannello livelli adesso è cambiata. Annullo e torna l'icona del livello immagine. Clicco in basso, aggiungi un livello pixel e viene aggiunto un nuovo livello. Seleziono quindi un pennello, campiono un colore perché voglio una tinta più intensa. Attivo il pennello ed inizio a dipingere. Adesso sto esagerando giusto per farvi vedere. Dopodiché posso applicare un metodo di fusione, ad esempio sovrapponi, e posso continuare a dipingere per rendere più evidente questo effetto pixelato. Posso modificare l'opacità. Se qualcosa non mi piace, passo la gomma e cancello e agisce soltanto sul livello pixel che ho creato. Eventualmente posso anche aggiungere altri colori, posso campionare un altro arancio, usare un pennello diverso, sono sempre sullo stesso livello pixel. E il mio livello originale, il livello immagine, resta in pratica inalterato. Vedete, se attivo e disattivo il livello superiore, torno al punto di partenza. Ho sempre il mio livello originale e il livello che ho lavorato. Posso attivare o disattivare. Clicco ancora e creo un altro livello pixel, ad esempio per schiarire alcune zone. Seleziono un pennello diverso. In questa zona voglio intensificare l'effetto luce. Vedete, passo il pennello, sto esagerando appositamente. Poi dal pannello livelli modifico il metodo in scherma e vedete che lo schiarisce. Posso diminuire l'opacità del pennello, il flusso ed ottenere quindi un effetto luce e accentuarlo anche da questa parte. Abbiamo visto poco fa la selezione cornice applicata direttamente al livello. Se invece la applico ad un livello pixel vuoto e utilizzo lo strumento riempimento colore, in questo caso ottengo un rettangolo. Deseleziono, essendo sul livello a parte, lo posso gestire e spostare come un qualsiasi oggetto. Ricordiamoci comunque che si tratta di un livello pixel. Infatti vedete, se lo ingrandisco non è nitido come un vettore, e se torno in Persona Designer vedete che non lo posso modificare attraverso lo strumento nodo, perché non è un vettore ma un livello pixel che posso scalare, ruotare o modificare con lo strumento gomma. Ok, questo lo elimino, era giusto per spiegarvi il concetto.
Adesso vediamo invece una selezione creata con il testo. Torno quindi in Persona Designer, attivo lo strumento testo, scelgo un carattere ben evidente, digito il testo e lo imposto a 220 punti. E poi torno in Persona Pixel, scelgo un pennello, parliamo sempre di pennelli raster all'interno di Persona Pixel, lo imposto un po' più grande. Vedete che riesco a dipingere all'interno del testo, che in questo caso funge da selezione. Annullo. Nel pannello troviamo altri due strumenti di selezione. Una è selezione continua, che in altri programmi conosciamo come bacchetta magica, e permette di effettuare selezioni su colori omogenei, e che al momento tralasciamo perché torneremo ad approfondire tutti gli strumenti presenti in Persona Pixel. Mi voglio invece soffermare sullo strumento pennello selezione, che indubbiamente useremo di più per creare le maschere, che vedremo in uno dei prossimi tutorial. Dalla barra contestuale imposto la larghezza in pixel e trascino sugli oggetti che voglio isolare. Vedete che anche in questo caso si attivano le formichine di marcia. Per togliere dalla selezione premo Alt e tolgo. Per continuare a selezionare invece lo disattivo. Poi scalo il pennello per riuscire a selezionare anche le zone più piccole e diciamo che può andare. Con la selezione attiva dipingo all'interno e se inverto la selezione riesco a dipingere anche all'esterno. Diciamo che sarebbe più corretto usare la maschera di livello. Inverto ancora la selezione, clicco in basso nel pannello livelli e attivo quindi la maschera. In questo modo ho isolato perfettamente le arance e mascherato lo sfondo. Le maschere le vedremo in modo dettagliato. Bene, ora raggruppo e lo sposto sull'altra immagine. Sembrano un po' posate e dimenticate proprio in maniera molto innaturale. Scalo l'intero gruppo, quindi duplico ancora il gruppo, lo unisco, clicco su FX e applico una sovrapposizione colore e una sfocatura gaussiana. Poi riattivo il livello che avevo disattivato e da regolazioni modifico luce e contrasto e applico una sfumatura al 38% con il metodo moltiplica. Bene, abbiamo fatto una prima escursione all'interno di questa interfaccia di Affinity Designer dedicata alla lavorazione delle immagini. Nei prossimi tutorial conosceremo approfonditamente tutti gli strumenti di cui vi ho accennato oggi, vedremo nel dettaglio le caratteristiche, le proprietà e le varie procedure per poter lavorare all'interno di questa interfaccia e poter apportare le modifiche necessarie ai nostri file. E anche per questo video è tutto. Se vi è stato utile lasciate un like, se avete dubbi potete postare pure fra i commenti. Ci sentiamo, spero, la prossima settimana. Ciao!